Adesso ne vediamo Borg, cagata numero uno in do minore Eccola qua, la cagata di Borg è numero uno in do minore Ora vediamo la cagata di Caracini Vediamo cosa si inventa Caracini Vediamo Caracini cosa farà, eccola, la prova proprio adesso, una bella cagata Ma che cazzo fai Caracini, eccola qui, la smosso non era che per poco non andava in buca Ora vediamo invece quella di Matteo, la cagata che dovrebbe imbucare questa, Matteo dovrebbe imbucarla E la cappella, anche Carlone, incredibile Ora vediamo Diego Tocca a Diego ora Questa climax ascendente peggiorerà sempre più Vediamo Diego Cagata e culo rotto, culo rotto e cagata insieme, incredibile, mai vista cosa si Uno studio, uno studio di funzione La cagata di Borg dovrebbe mirare a una delle tante Vediamo Borg È la botta di culo di Borg È la botta di culo di Borg Classica La classica botta di culo di Borg Classica Questa si chiama la classica Borg questa qui la chiama la classica La cagata di culo di Borg Guarda eh Un tretto da giallo e poi prendo la luce Guarda, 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 guarda